Tu non potrai misurare l'anno di vita, sai, non c'è tempo e lo capirai solo là. Broadway Express è un viaggio a tappe nel mondo del musical. Partiremo dal circo di Barnum con la famosissima colonna sonora di The Greatest Showman, passando poi per la Francia, del Moulin Rouge con il Can Can. Arriveremo a ballare sulle note di musical indimenticabili che hanno fatto la storia, come Grease e Mamma Mia, insomma ce n'è veramente per tutti i gusti, quindi vi aspettiamo a teatro con il nostro Broadway Express. Se avete voglia di divertirvi, ballare e cantare, mi raccomando preparate e obliterate il vostro biglietto che parte il Broadway Express e noi vi aspettiamo. Prendiamo un po' da qua, un po' di là, facciamo un mix e creiamo un bellissimo viaggio attraverso le colonne sonore di musical, conosciuti, sconosciuti, ma tutti bellissimi e meravigliosi. Ragazzi sarà uno spettacolo altamente energico ed adrenalinico, quindi mi raccomando venite preparati, vi aspettiamo. Grazie a tutti! Watch that scene In the dancing green